Partiti Dall'esterno Sacred Wade va su Balofilo, lo supera terzo in corda e Kawasan con vicino All'esterno Evento Romano Con Sacred Wade che passa su Balofilo, Kawasan Allargo Venranda Arca Balofilo chiede strada all'ottiere da Sacred Wade, scambio tra i due Kawasan è terzo e procede Evento Romano Con all'esterno Venranda Arca che allarga molto in coda Signora Velia Balofilo, Kawasan, uno accanto all'altro Dietro i due Sacred Wade con vicino Evento Romano Largo si mantiene, larga perché è una femmina Venranda Arca in coda Signora Velia Senza sussulti e cambiamenti le posizioni rimangono queste Balofilo conduce Kawasan al suo esterno Sacred Wade terzo in corda Avicino a questi Evento Romano in coda in corda Signora Velia Fuori video ma avvicina C'è Venranda Arca Kawasan richiesto per andare su Balofilo Terzo in corda Sacred Wade costantemente in terza corsia Evento Romano che procede Signora Velia che tende a spostare dalla corda Balofilo è attaccato da Kawasan in terza Evento Romano Dietro i tre Signora Velia, Balofilo è battuta traguardo lontano Evento va ad accompagnare Kawasan Dietro i due Signora Velia con Evento Romano che mette pressione a Kawasan Dietro i due Signora Velia, Evento che attacca a fondo Kawasan E' leggero vantaggio, Evento Romano inseguito da Signora Velia e Kawasan Gli altri non ci sono Con Evento Romano in vantaggio inseguito da Kawasan e da Signora Velia Poi Sacred Wade, battuti Balofilo e Venranda Arca Evento Romano in corda, prova ad allungare da Signora Velia Che sta superando Kawasan, Evento Romano In vantaggio, Kawasan e Signora Velia alle prese per il secondo posto Evento Romano vince facile, Kawasan rientra a Signora Velia 4-2-5 E' l'ordine d'arrivo, la vittoria di Evento Romano Per la Picchi Galoppo, Andrea Picchi, Antonio Domenico Micheli Passo Stacco ai 600 finali Attacco ai 600 finali, stacco ai 400 Difesa tranquilla nel finale Kawasan alla fine E' rientrato a Signora Velia Che l'aveva parzialmente superato a 200 dal palo Ma è rimasta lì 4-2-5 E' l'ordine d'arrivo di questa prova E' tutto